E dopo la settimana di Pasqua, dove ci sono state le feste, si ritorna in campo. Qui al campo Avion ricomincia l'Avion League, si sta giocando la quinta giornata, seconda partita di questa giornata dopo aver visto ieri sera la formazione dell'attenzione qua. Paco De Luca ubriaca il suo avversario, poi Sidney riesce a respingere in angolo. Ieri sera la Tappezzeria Santoro ha battuto la formazione dell'Anime Pan, ha aperto la quinta giornata che si chiuderà subito, solo 2 partite a causa proprio delle festività pasquali. Molte squadre non erano pronte a ricominciare immediatamente l'Avion League. In campo questa sera ci sono la formazione dell'Avion Fitness, di fronte quella della Salumeria Staiano, che cerca i 3 punti per portarsi momentaneamente al primo posto. La classifica racconta che in vetta ci sono quei ragazzi lì fuori, quelli dell'Eurobet, che assisteranno a questa partita con molta attenzione. Il secondo posto a 10 punti c'è proprio la Salumeria Staiano, che ha collezionato 3 vittorie e un pareggio, l'ultima vittoria per 4-3 sul CCS proprio nei minuti finali. Andiamo alla lettura delle formazioni. La Salumeria Staiano fresca di completino in maglia giallo-blu, De Vivo tra i pali, Dondò a sinistra, Sannino a sinistra, centrale Luciano De Luca, a destra Enzopino. Centrocampo ci sono Alessandro De Luca con Prisco, in attacco c'è Paco De Luca. L'Avion Fitness si schiera con Sidney tra i pali, Sellitti al centro con a sinistra Petraio, a destra Carbone, centrocampo con Del Peschio e Palmisano, in attacco Bomber Monaco, che in questo momento è a 10 reti, a 3 reti dal capocannoniere. Occhio De Luca, prova subito a partire, va col destro fuori. Tutto fermo, si capisce niente, era fondo, va bene così. Petraio all'indietro a Sellitti, pressato da 2 avversari. Allora De Luca che scarica all'indietro a De Vivo, disponibile nell'ultimo match per un infortunio. Palla a Prisco, vediamo un po'. Ancora Enzopino, inizia la rete di passaggio, attenzione qua con De Luca che senza mezzi termini rinviene avanti. Pallone per De Vivo, ancora Dondò, 1-2, poi palla per Prisco, colpo di tacco elegantissimo per Dondò che scarica Sidney in qualche modo, respinge, poi ruba palla De Luca, 1-0 per lo Staiano, incomprensione tra Sidney e Sellitti, un po' alla Inzaghi, 1-0 De Luca. E allora in questo momento la Staiano è già quotata a 13 punti, 1 in più all'Eurobet, che è lì fuori, Prisco, palla fuori. Eurobet che dovrà recuperare la partita appunto della quinta giornata, che slitterà, ma occhio perché proprio nella giornata numero 6, proprio la prossima settimana, ci sarà il big match, la prima contro la seconda. Eurobet contro Salumeria Staiano, partita assolutamente da non perdere. Qui Luciano De Luca, Palmisano recupera, palla per Monaco, vediamo un po', recupera Luciano De Luca, Del Peschio prova a fare il giro, aggredito da Prisco che mette il pallone fuori. Palla di là, Enzopino esce benissimo, poi l'appoggio all'indietro di Petraio su Sellitti che rischia la corsa, va giù da solo e così allora, anzi no, c'era punizione. Palla per Palmisano, rischia il dribbling, viene chiuso, Prisco un po' di spazio per il passaggio filtrante a De Luca. Alessandro cerca un cross, colpo di testa di Petraio, Enzopino, occhio alla bordata, prova lui, murato da Sidney, non è finita, anzi sì, fondo. Sannino, appoggio direttamente a De Vivo, occhio al rimbalzo, De Vivo sbaglia, poi riconquista palla, rischiando tantissimo. Avevo visto il rimbalzo del pallone un po' fasullo. Buon angolo. Sarà calcio d'angolo, va Sannino, palla a cercare il piccolo De Luca, viene chiuso da Carbone. De Luca subisce un calcio, ancora il pallone per Paco,
All'indietro a Luciano, colpo di tacco, occhio. De Vivo. Per Alessandro De Luca, prova ad andare in velocità, se ne va, rapidissimo. Cerca Paco De Luca, prova lo scambio immediato, col braccio controlla il più giovane dello Staiano. Possesso palla ora per l'Avion Fitness, sotto di 1, 3 punti in 3 partite per la formazione di Enzo Del Peschio. Qui prova Prisco, ne salta un paio con un tunnel, poi però la palla si allunga e allora Sidney Del Peschio palleggia. Enzo Pino, Palmisano aggredito da De Luca, poi Sellitti, lì fuori c'è Fiorillo come riserva dell'Avion Fitness, palla dietro, poi Petraio, prova col destro, Murato, Prisco palleggia, prova ad andare via, palla che esce, prova il lancio, Sellitti, palla per De Vivo, Prisco recupera, poi De Luca, prova ad andare De Luca centralmente, porta il pallone direttamente a Dondò, si accentra, occhio Enzo Pino, l'1-2 meraviglioso, Sannino poi non controlla in area, con le mani Pino dentro, salta Sidney, quest'oggi indisponibile per lo Staiano, non c'è Carpino, Enzo Pino prova un tiro cross, palla fuori, ok il pallone per Palmisano, calcia in pieno su De Luca, Sellitti, il pallone per Petraio, cerca ma non trova Monaco, che ha fame di reti pesanti per almeno raggiungere Cerro a 13 gol in classifica capocannonieri. E il secondo Monaco con occhio al sinistro, De Vivo sulla linea, fantastica la risposta di Luca De Vivo, che poi come al solito si gasa e fa rinvii improponibili. Dicevamo Monaco a 10 reti, così come il tris d'assi dell'Eurobet, Leone, Ciro De Vivo e Puerio, tutti e 3 a 10, 30 gol in 2 in sole 4 partite. Va con le mani Petraio, poi Del Peschio, recupera Prisco, poi col sinistro, poi preciso, Carbone, Monaco col destro, calcio d'angolo, reazione finora dell'Avion Fitness che prova a cercare gol del pareggio, palla per Del Peschio, mette giù il pallone, poi De Luca per il fratello Paco, avanza sulla sinistra, si accentra Paco, col destro Sidney, poi la palla che rimane lì, palla per Fiorillo, avanza lui ma è tutto fermo, c'è De Luca che fa i lacci, con sportività si ferma l'Avion Fitness. Sellitti, Monaco, prova ad andare Monaco, recupera Dondò, poi scambia con De Luca, ancora Dondò, perché ti giri cazzo? subito un colpo Sannino, allora con le mani va Del Peschio per Palmisano che prova a girarsi, arriva Petraio, Monaco, Del Peschio finta, poi un 1-2 in porta, clamoroso, non riescono a tirare quelli del Fitness, ancora una palla in mezzo, arriva Petraio, Murato, occhio al break, con Pino, volevano entrare col pallone in porta quelli dell'Avion Fitness, sprecando un'occasione ghiotta, ancora Palmisano, palla per Monaco, non passa il pallone, Petraio allora scodella in avanti, Dondò, ancora Prisco, colpo di tacco, rischioso, poi cambia tutto, De Luca, Sannino, ancora per Paco, palla che non passa, poi di testa, Enzo Pino, Sidney, Fiorillo, palla per Palmisano, regala la sfera a Dondò, verticalizza, c'è contatto, occhio questa punizione, ci sono Dondò, anche De Luca, probabilmente tirerà Paco, 3 in barriera, vediamo un po' lo schema preparato dallo Staiano, fischia l'arbitro, va De Luca, è una magia di Paco De Luca, tocco morbido di Paco De Luca, palla che scavalca giusto giusto la barriera e si insacca alle spalle di Sidney, 2-0 Staiano. Prisco ha recuperato immediatamente il possesso palla allo Staiano dopo la battuta dell'Avion Fitness.
Occhio perché Prisco regala il pallone a Monaco. Girata però su Luciano De Luca che chiude in angolo. Allora Monaco dalla bandierina, palla dietro, recupera Dondò, poi Paco prova a passare, Petraio chiude, arriva Luciano De Luca, Paco non riesce ad agganciare. Qui Fiorillo prova a spingersi centralmente, calcia direttamente sul suo avversario. Sannino rinvia, palla sul piede di Paco De Luca. 3 su di lui. Enzo Pino allarga tutto. Dondò, bello l'aggancio. Doppio passo, Sannino si accentra, poi allarga per il piccolo De Luca, ancora per Dondò. Possesso palla insistito. De Luca aggredito da 2, non perde il possesso. Poi Enzo Pino cerca il cross di là, Sannino non aggancia. De Luca per Prisco, poi Enzo Pino di là, ancora Luciano De Luca. Possesso palla sempre preciso dello Staiano. De Luca, palla per De Vivo, ancora Paco che viene a prendere il pallone anche in zone arretrate della sua metà campo. Non c'è pressione finora dell'Avion Fitness, che resta a guardare. Prisco parte centralmente, doppio passo, occhio al mancino, inciampa sulla sfera e allora punizione per l'Avion Fitness. Prova De Luca un aggancio al volo, poi arriva Dondò, tunnel sul suo avversario, innesca Alessandro De Luca. 2 su di lui, numero di De Luca Sidney, palla che non esce. Meravigliosa discesa del piccolo De Luca che sfrutta la sua velocità e l'agilità in queste situazioni. È sgusciato via sul filo del fondo, per poco non segnava un grandissimo gol. Palla per Del Peschio, prova il cross sul secondo, non trova però Monaco. Enzo Pene, anzi Enzo Pino per gli amici, Enzo Pene all'indietro per Paco De Luca, direttamente a De Vivo, ritmi ora molto bassi, li detta la Salumeria Staiano, accelera quando vuole, poi rallenta bruscamente il ritmo partita per respirare e soprattutto per organizzare l'offensiva. Prisco va via, ancora Prisco, tutto solo col destro Sidney, straordinario, rimane in piedi fino all'ultimo il portiere dell'Avion Fitness. Palmisano, occhio col trollo col braccio di Luciano De Luca. Va Del Peschio, punizione molto simile a quella di Paco De Luca, vediamo un po'. Prova il tocco, però non si tira e allora parte Paco, se ne va centralmente De Luca, salta tutti, tutto regolare. Enzo Pino prova col destro, fuori. Prova Del Peschio, il movimento di Monaco, palla però al Palmisano, lunga. Allora Sannino controlla il pallone conquistando la rimessa. Enzo Pino di là, palla di qua verso Paco, mette giù il pallone con eleganza. 2 su di lui, numero di De Luca che poi va col destro e un gol ancora una volta meraviglioso di Paco De Luca. Dopo i numeri ha fintato la bordata appoggiando dolcemente il pallone a fin di palo alla destra di Sidney. 3-0 per lo Staiano. Qui Fiorillo si concede il tunnel su De Luca. Prisco recupera, parte Prisco, ancora per De Luca, destro secco, 4-0. Ancora De Luca, non si ferma lo Staiano, dribbling sinistro, 5-0 in 20 secondi per lo Staiano. Forse nemmeno, forse 18 secondi, 2 reti aggiunte per lo Staiano, conduce ora per 5-0 il match. Prisco per Enzo Pino che poi la dà a De Luca, scambio tra De Luca, arriva anche il terzo, scambio in famiglia lì sulla destra, poi Dondò, Enzo Pino
La sterzata, poi ancora dietro il pallone. Colpo di tacco del piccolo De Luca, poi Sannino per Enzo Pino. Palla Luciano. Avanza un po'. Poi Dondò. Prova ad avanzare. Prisco, un po' di spazio. E col destro Sidney. Prisco recupera. Una palla vagante. Palla per De Luca. Ancora lui prova ad avanzare con le solite finte. Poi va giù Paco. Tutto regolare perché si continua con Prisco che prova. Sidney. Sannino. Sterza. Poi cambia tutto verso Enzo Pino. 1-2 con Enzo Pino da parte di De Luca. Palla per Dondò. Arma il destro. Prova un cross verso Enzo Pino. Intercetta Palmisano, rimessa Staiano. Qui sbaglia l'1-2 Paco De Luca, un errore non comune per lui. Prisco recupera. Poi il colpo di tacco, 3 su di lui. Di là c'è Luciano che la dà direttamente a De Vivo. Occhio a De Vivo che cerca il lancio verso De Luca che si smarca alle spalle di Sellitti. Palla dentro, sinistro, Sidney. Dalla bandierina De Luca. Palla dentro, salta Sidney. Non c'è però nessuno dei suoi oltre la metà campo. Allora Palmisano. Palla verso Petraio. Cerca un passaggio, ma Enzo Del Peschio è fuori dal campo per ora. Ancora Paco De Luca. Palla per Dondò. D'esterno Enzo Pino però non arriva. Monaco intercettato allora Paco De Luca. Si allunga la sfera De Luca. Sidney. Non è finita. Ancora Alessandro De Luca col mancino. Sidney. In qualche modo. Poi ancora Paco, calcio d'angolo. De Luca. Tocco per il fratellino. Recupera Monaco. Vediamo se spinge ora l'Avion Fitness. Che non riesce a controbattere all'offensiva dello Staiano. Ancora Prisco. Recupera, c'è il fallo prima di Sellitti. Proverà Prisco su questa punizione. Vediamo un po'. Fischia l'arbitro, va Prisco. Prova col destro, Sidney, palo, poi De Luca. 6-0, varrata di Prisco. Finisce così il primo tempo, 6-0. Salumeria Staiano in questo momento in vetta alla classifica. Comincia la ripresa di Salumeria Staiano Avion Fitness. Risultato per ora pesantissimo in favore dello Staiano. 6-0 il risultato. Anche se in questo momento la visuale è un po' sfocata. Rimessa per l'Avion Fitness. Monaco non aggancia. Poi Petraio. Palla ancora per Del Peschio. De Luca allarga per Enzo Pino. Prova la rincorsa. Arriva Sidney. Occhio Monaco. Prova col destro Murato. Allora riparte Prisco. Ancora Prisco se ne va. Agganciato da Sellitti. Punizione. Va Sannino. Col destro Murato. Enzo Pino. Cambia di là. Verso Paco De Luca che non controlla. Palla Fiorillo. Sersata. Poi il pallone verso Del Peschio. Verticalizza. La sponda di Monaco non trova però Petraio. E allora De Luca non rischia. Prisco mette giù. Poi per Sellitti. Monaco. Cambio di qua verso Fiorillo. Ancora Fiorillo, il pallone centralmente verso Del Peschio, arma il destro, cerca Monaco, prova a incrociare, palla fuori. Prisco prova il numero. Sellitti, scivolata, rischiosa ma efficace. Sale anche Luciano De Luca. Calcio d'angolo battuto da Alessandro De Luca, palla dentro, secondo palo, c'è Sannino che mette giù il pallone. Punta l'uomo, Petraio recupera.
Partono in 3, 3 contro 3. Sbaglia però Monaco il tocco a Palmisano. Fiorillo, Palmisano, mette giù il pallone ancora per Fiorillo. Prova il sombrero, resiste. Poi arriva l'altro De Luca, l'ultimo tocco è di Fiorillo. De Luca, palla verso Enzo Pino, un po' di spazio, ma viene chiuso. E allora Palmisano, 1-2 con Petraio, palla lunga. Enzo Pino. Sale anche De Luca, poi la palla per Prisco, dentro per Pino, chiude bene Palmisano con un colpo di testa. De Luca, carica il destro, poi ritorna, palla dentro, cercava il taglio di Prisco. Sidney ha recuperato, Fiorillo, spinge, arriva Luciano De Luca. Del Peschio, prova ad avanzare, trova un muro, poi Palmisano, colpo di tacco, Monaco De Vivo. Palla per Petraio, ancora chiuso, sarà calcio d'angolo. Palla dietro, Palmisano al volo, ancora De Vivo. Continua la pressione dell'Avion Fitness. Monaco, tutto solo per il destro Del Peschio, traversa. Ancora Prisco a pressare su Del Peschio. Dunque una buona occasione per l'Avion Fitness, colpito la traversa Del Peschio che ha pallone. Ancora per De Vivo. De Luca, un po' di spazio, Petraio, anzi Palmisano su di lui. Cerca il dribbling, poi Enzo Pino. C'è Prisco, palla per lui Sidney. Del Peschio prova il sombrero su De Luca che riconquista palla, poi palleggia. Cerca numero, poi arriva Petraio, Del Peschio. Esce bene palla al piede. Poi Enzo Pino resiste, carica il destro, prova Sidney. Ancora Pino, stavolta col mancino, Sidney ancora. Dondò, prova in porta, Sidney, recupera. Poi Palmisano, cerca ma non trova, anzi sì Fiorillo, Prisco. Palmisano ancora per Del Peschio. Fiorillo, cerca ma non trova il suo compagno, riparte Dondò, palla per Paco De Luca, 3 contro 4. De Luca, palla dentro, Sidney. Di là si continua con Monaco che cerca il secondo palo. Del Peschio col destro, 6-1. Meraviglia di Enzo Del Peschio che ha studiato la posizione di De Vivo, piazzandogli una banfella all'incrocio dei pali, imprendibile. Qui Prisco, carica il destro, fuori. Ancora Prisco, qui c'è un fallo. Vediamo un po'. Di De Luca. Petraio. Poi Palmisano. Si gira, ma col destro, Murato. Ancora Del Peschio per Palmisano. Ancora De Luca, il Alessandro, ovunque sono il pallone. Rimessa qui per Paco De Luca. Cerca Prisco, controlla il pallone, poi la finta, arriva Palmisano. Poi Del Peschio, prova la ripartenza, la formazione in casacca arancio. Arriva, attenzione, col destro Monaco, De Vivo, lo ipnotizza. Prova il cambio Sannino, salta bene Sellitti. De Luca per Ale De Luca, salta 2, col pallonetto, palla fuori. Fiorillo, sbaglia il tocco e allora Enzo Pino. Prisco, c'ha spazio, poi palla per De Luca, precisissima. Ancora De Luca, serie di finte, prova dentro, c'è contatto. Prisco, colpo di tacco per Enzo Pino, cerca il cambio di là. Palla dietro per De Luca. De Vivo. Sannino pressato, salta il primo.
Prova il cambio di qua per Senzopino, si butta dentro il piccolo De Luca, palla per lui col destro dentro, Dondò, sbaglia. E allora Del Peschio, palla a Monaco, De Luca. De Luca col petto per Paco De Luca, combinazione perfetta, 7-1. 7-1 il risultato, ora largo, parte Luciano De Luca, resiste, parte il destro, Murato, poi Alessandro prova il destro ancora, palla che termina fuori, Sidney, gioca lungo, perde il Peschio, il palleggio, prova il numero De Vivo, palla che passa, poi Alessandro De Luca, ritorna da Paco, buoni triangoli, palla di prima, Prisco, finta, poi Pino, pallone di là per Dondò, cerca il movimento del piccolo De Luca, anticipa Palmisano, ancora Prisco, mezzo a due, provano a sottrargli il pallone, se ne va Monaco, scende centralmente, si allarga Del Peschio, palla difficile, ci arriva Del Peschio, palla dentro, Palmisano non controlla, e qui c'è un errore di De Vivo che regala l'11° centro a Monaco, invece di buttare il pallone gli ha praticamente fatto carambolare, ottimo di Cacaglio per me, sul piede di Monaco. 7-2. Petraio, colpo di tacco, Palmisano arriva, ancora Petraio, si gira ancora Palmisano, prova a spingere centralmente, non sfonda, ancora Palmisano, si illumina il corridoio per Fiorillo, salva De Luca, Palmisano 1-2 e poi ancora Palmisano, arriva però Dondò, ora 3 contro 2, torna Petraio, Sannino, De Luca, ricomincia tutto, anzi no, Prisco, De Luca, palla che non passa, Monaco, contro 2, arriva anche Pino, subisce un calcio Monaco, c'è fallo. Prova Sellitti, De Vivo risponde, Sannino carica il destro, murato da Carbone, prova Pino, Prisco, perde la sfera, allora Fiorillo, qui De Luca, serie di finte, scarica il destro, palla in calcio d'angolo, palla dentro, colpo di tacco, ancora De Luca, 8-2 il risultato, qui c'è fallo di De Luca, va Sellitti col mancino, prova fuori, Dondò, manca più o meno 2 minuti alla fine, tacco di Prisco, poi De Luca, ancora Sannino, colpo di tacco, arriva Monaco, Del Peschio, mette giù il pallone, prova direttamente in porta, spinge Zopino, carica il destro, Sidney, Monaco, sale Fiorillo, ma Sannino mette il turbo e poi tunnel, ancora Dondò, prova col tacco, c'è fallo, ancora Sannino, carica il destro, fuori, palla per Del Peschio, si gira, cerca Monaco, ancora l'1-2, Monaco prova ad anticipare Sannino, subisce fallo, anzi no, tutto finito, in questo momento lo Staiano è la prima forza dell'Avion League superata, l'Eurobet che dovrà recuperare una partita.